frigo l'abbiamo messo qui. Se era nero era meglio. E qui meno 18. All'inizio l'ho messo a meno 24, premendo qui, tenendo premuto va a meno 24, si raggiunge tutta la temperatura e poi ho trasferito tutta la roba. Se sta aperto un po' suona un allarme che ti dice di richiudere. Qui c'è lo sportellino così e qui ci sono 5 cassetti, sono tutti belli pieni. 5 cassetti. L'ultimo è un po' più corto, mentre gli altri escono fuori abbastanza. Belli capienti. Ottimo acquisto. Comodo, si vede tutto. Avevo il pozzino. Molto meglio questo verticale. Ciao! Prodotto con 2 botte, ricevuto così. Per il resto tutto a posto, soltanto queste 2 botte qua. Speriamo che funziona bene, che se non funziona neanche bene lo mandiamo indietro.